Buongiorno, benvenuti alla nostra diretta. Siamo in edizione straordinaria anche oggi per informarvi su quello che sta succedendo in Veneto con l'emergenza coronavirus, ma prima di tutto siamo qui per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto con il maltempo, perché negli ultimi 2 giorni, lo abbiamo visto da domenica, le ondate di maltempo si inseguono senza sosta sulla parte pedemontana della regione, quindi sul Bassanese, sulla Marca, con danni che sono al momento altissimi. E adesso faremo un breve viaggio con tutto quello che ci sta arrivando in diretta dalle zone più colpite. Del coronavirus parleremo comunque perché abbiamo i dati di ieri sera. Fra 3/4 d'ora circa arriverà il presidente della regione Luca Zaia, sarà qui in diretta con noi sul canale 18 e sullo streaming della nostra pagina Facebook per informarci di come sta evolvendo l'emergenza coronavirus. Quindi avremo i dati più aggiornati, avremo tutte quelle che sono le informazioni dal Veneto anche per il coronavirus. Adesso andiamo un po' a fare un riassunto di quello che è successo nelle ultime ore. Chiedo a Alessandro Costacurta in regia di farvi vedere quel che vedo io qui sul nostro schermo. Questa è la mappa dell'ARPAV pubblicata questa mattina, che ci dice quali sono gli eventi più importanti della regione di ieri. Vediamo che su Castelfranco Veneto sono caduti addirittura 131 millimetri di pioggia nel giro di poche ore. È quella che i meteorologi non vogliono sentir chiamare bomba d'acqua, è una precipitazione davvero intensissima. Torniamo in studio e cominciamo ad andare a vedere quindi quello che è il risultato di ciò che è accaduto ieri sera, questa notte nella Pedemontana. Partiamo ad esempio da Bassano, vi facciamo vedere cosa scendeva. Chiedo sempre alla regia di inviare il video. Cosa scendeva ieri sera? Questa è la strada che porta nella frazione di Val Rovina. Potete vedere un vero fiume di acqua, fango, sassi che scendono, la macchina della polizia che bloccava l'accesso perché era pericolosissimo ieri sera muoversi, quindi c'era il rischio addirittura di isolare completamente la frazione. Tutto questo è andato avanti per molto tempo, si è parlato anche di uno smottamento sulla strada che porta alla frazione di Bassano del Grappa. Noi abbiamo oggi i nostri giornalisti, le nostre troupe sul posto che ci faranno vedere il giorno dopo qual è la situazione. Sempre su questo tratto di strada, ecco, questo era qualche minuto prima invece di ieri sera. Vedete, questo è un vero fiume d'acqua, cioè, stiamo parlando veramente di un fiume d'acqua che scendeva. Siamo in Contrà San Giorgio, questo ci hanno inviato i nostri telespettatori. Questo si chiama citizen journalism, però insomma ci è comodissimo per far vedere. Questa è un'altra foto invece sempre della strada che sale verso la frazione di Valle Rovina. Vedete cosa ha portato a valle l'acqua? Sono detriti, fango. Sapremo oggi se queste strade sono state liberate o meno da tutto questo sporcizia che è scesa. Vediamo sassi delle dimensioni insomma abbastanza notevoli, quindi anche molto molto pericolosi. Noi adesso torniamo in studio, vi facciamo vedere anche un'altra cosa di Bassano del Grappa, perché questo è il fiume Brenta. Siamo a ridosso del ponte di Bassano, il ponte vecchio, e come vedete il Brenta, che ricordiamo non è ancora arrivato alla quota di pericolo, perché comunque è sceso nel corso della notte, era attorno ai 2,10 metri, si è portato via parte della tura. Vedete queste strutture che emergono, questi terrapieni che emergono dal Brenta, sono le basi del cantiere sul quale hanno lavorato gli operai per la parte più delicata della sistemazione e del restauro del ponte, e il Brenta si è portato via parte di questo terrapieno, parte di questa tura. Vedremo poi se ci sono stati danni, ma dalle prime informazioni che ci arrivano dal municipio pare che comunque, vedete, questo è un altro dettaglio, pare che comunque, vedete, qui manca tutto un pezzo di terrapieno dove sta scorrendo il nostro puntatore.
pare comunque che non ci siano danni importanti al cantiere. Questa invece che vi facciamo vedere ora è l'altra parte del Brenta, e anche qui l'acqua si è portata via tutto quello che ha trovato, è scesa perché dovete calcolare che c'erano almeno 15-20 centimetri, forse di più, sulla quota che vedete nel video, e si è portata via comunque gran parte del terreno. Queste erano le immagini dal Brenta, ma la bomba d'acqua che è scesa sulla Pedemontana ha causato grossi problemi a Bassano, dove ci sono stati allagamenti anche di scantinati, allagamenti di case dovuti al fatto che troppa acqua è scesa in pochi minuti e il livello sulle strade si è alzato, quindi qualcuno si è trovato con il garage allagato, con il pian terreno allagato, e poi vi faremo vedere i nostri servizi su questo argomento. Ma ci sono stati problemi grossi anche a Romano Dezzelino. Noi abbiamo questo contributo che ha raccolto la nostra Angelica Montagna dal sindaco Simone Bontorin pochissimi minuti fa, e che fa il punto della situazione a emergenza in corso. Ve lo facciamo vedere. Sindaco di Romano Dezzelino, Simone Bontorin, com'è la situazione a Romano in questo momento? Qui a Romano la situazione è migliorata decisamente questa mattina. Ieri sera verso le 19 c'è stato un momento di criticità perché il bacino di laminazione che vedete alle mie spalle è tracimato, di conseguenza tutta l'acqua che scende lungo la dorsale del Mardignon si è riversata nella zona a sud. C'è stata una tracimazione dei canali verso via Castellana, quindi la zona a confine con Casoni, e un'altra parte del comune più a nord, via Corroigo, a causa di alcuni lavori ha avuto degli smottamenti e quindi abbiamo dovuto chiudere la strada. Ecco, case allagate ce ne sono state, o interventi dei vigili del fuoco sono stati necessari? Abbiamo avuto delle segnalazioni dai vigili del fuoco, ma sono state segnalazioni che sono rientrate. Purtroppo una casa è andata sotto in via Corroigo e ci sentiremo con i proprietari per capire l'entità dei danni in queste ore. Grazie. Questo era il sindaco Simone Bontorin di Romano Dezzelino, e ci fanno sapere i nostri amici della pagina Facebook di Meteo Bassano e Pedemontana del Grappa, sulla quale facciamo affidamento perché devono ancora arrivare i dati ufficiali dell'ARPAV che dovremo avere fra pochi minuti, che l'area più colpita è quella che va da Bassano del Grappa, Marostica, che vedremo fra poco, verso Romano Dezzelino, Varrovina, Castello di Godego, quindi sulla Marca, Castelfranco Veneto, Altivole, Casoni e Villa d'Asolo, dove le precipitazioni sono state davvero intense. Si parla di, dicevamo, più di 130 mm di pioggia su Castelfranco. Immaginate una quantità d'acqua davvero enorme, circa un terzo di quella che può cadere annualmente su una delle zone del Veneto, quindi in poche ore. Calcolate che danno può fare. Ci dicono i nostri amici che gli accumuli sono stati comunque importanti, 67 mm a Mussolente ad esempio, quindi 67 mm di pioggia in poche ore a Mussolente non sono pochi, anzi è una quota molto importante, e abbiamo visto i danni che ha causato questa bordata di maltempo. Adesso continuiamo a fare la nostra carrellata su quelli che sono stati i danni del maltempo delle ultime ore, e andiamo a vedere per esempio Marostica, dove il sindaco Matteo Mozzo ci ha inviato, vedete, questi sono, ecco qui balla un po', gli è scappato il telefono al sindaco, forse ci sono dei video migliori, però ci sono anche delle immagini buone che vi facciamo vedere ora. Questa è Marostica nelle ore più complicate dell'emergenza di ieri, vedete acqua ovunque, decine di centimetri d'acqua sulle strade chiuse al traffico, questa macchina insomma è immersa nell'acqua fino alle gomme, alte ondate dalle macchine di passaggio che portavano poi l'acqua dentro ai garage e ai cortili, e ancora foto che ci arrivano sempre
da Marostica, torniamo in studio. Questa era Marostica, poi dovremo avere anche dei video molto interessanti e comunque abbiamo le nostre truppe, i nostri giornalisti sul posto, quindi questa sera nel corso dei nostri telegiornali e nelle dirette che eventualmente faremo se la situazione dovesse peggiorare dal punto di vista climatico vi faremo vedere anche altre situazioni. Adesso per esempio vi facciamo vedere l'incrocio fra via Scalabrini e via Volpato, lo cerchiamo perché comunque dovrebbe essere, eccolo qui, questa è la situazione, questo era ieri sera durante, poco dopo la fine dell'acquazzone, siamo in centro a Bassano, siamo a poche decine di metri dal ponte degli Alpini, vedete quanta acqua si è fermata in strada e l'acqua scendeva per via Volpato, causando una situazione che poi andremo a vedere più nel dettaglio, perché famiglie hanno avuto garage allagati, e anche il pian terreno allagato, quindi danni importanti di cui sapremo poi nel corso della giornata. Secondo le prime informazioni che ci fornivano i residenti, le persone che lavorano sul posto, era dovuto tutto questo al fatto che i tombini erano stati intasati da foglie e sporcizia nel corso delle ultime piogge, nel corso delle ultime precipitazioni, e quindi l'acqua non poteva più defluire. Abbiamo visto situazioni fino ai 30 centimetri d'acqua che scendeva verso il Brenta ed entrava nelle case, ma ripetiamo, questo poi lo vedremo nei nostri servizi di questa sera e di questo pomeriggio. Ora noi facciamo una brevissima pausa, voi state con noi perché torniamo con altre informazioni e dirette sul maltempo e poi vediamo Luca Zaia. Buongiorno, bentornati alla nostra diretta. Siamo in edizione straordinaria anche oggi per informarvi di quello che succede con il coronavirus in Veneto, ma anche e soprattutto in questo momento per informarvi di quello che sta succedendo con il maltempo in Veneto, perché abbiamo visto che le piogge importanti di ieri sera hanno creato enormi problemi in tutta la fascia pedemontana. Abbiamo visto che a Castelfranco, ad esempio, sono caduti 130 mm di pioggia in poche ore e noi ci stiamo collegando in questo momento via Skype con Nicolas Faronato, che è il Deus ex machina della pagina Facebook Meteo Bassano e Pedemontana del Grappa, un gruppo molto molto folto di appassionati di meteo ed esperti di meteo, e noi l'abbiamo in linea, però prima di farvelo vedere gli chiediamo di ruotare il telefono, perché altrimenti i nostri telespettatori lo vedono quasi a testa in giù. Ecco, allora ci colleghiamo via Skype, naturalmente, che ci permette di fare queste dirette molto comode, molto immediate, con Nicolas, che ha passato, da quello che abbiamo capito, la giornata di ieri, parte di questa notte e anche questa mattina tra la Marca, il Trevigiano e il Bassanese, per vedere quali sono stati i danni del maltempo. Nicolas, raccontaci quello che hai visto quindi. Sì, buongiorno a tutti, buon pomeriggio, buon pranzo. La situazione in alcuni casi era anche addirittura drammatica, nel senso che abbiamo visto abitanti, soprattutto delle zone di Casoni, di Mussolente, di Carinati verso San Zenone, nelle zone di Villa d'Aslo, di Riese, della parte sud di Fonte, che praticamente erano fuori di casa con badili, stivali e impermeabili a spalare acqua, a cercare di disostruire i tombini per cercare di far defluire l'acqua, però purtroppo molti torrenti e fiumi secondari sono esondati e ovviamente c'è stata l'impossibilità di far drenare l'acqua, anche perché arrivava da ogni dove, insomma, se non era dai fossi o dai torrenti, era comunque dai campi d'erba, dei campi di grano, quindi arrivava acqua da tutti i fronti, ecco. Come mai, secondo te, Nicolas, questa situazione, troppa pioggia in poche ore, a cos'è dovuto questo fenomeno? Allora, diciamo che purtroppo la situazione, cioè siamo partiti già svantaggiati, nel senso che giugno, come ben sapete, è un mese estivo, è il primo mese d'estate, ma questo 2020 è partito al contrario, anzi sembra, diciamo, autunno,
dove nella prima settimana di giugno, che si è conclusa ieri, quindi gli 8 giorni, erano caduti circa 180 millimetri di pioggia nelle nostre postazioni. Ieri, pensate che in 24 ore sono scesi tra i 90 e i 120 millimetri di pioggia nella zona che va da Mussolente a Monfumo, quindi pensate che era quanta acqua è effettivamente caduta dai nostri cieli, mentre il fulcro è stato nella zona di Castelfranco, dove una convergenza ha fatto sì che si sviluppassero temporali che si rigenerassero e che poi mandassero le piogge verso nord, quindi appunto nella zona della Pedemontana, tra appunto Mussolente e Cornuda. Il fulcro, come dicevo, è stato Castelfranco, dove nelle 24 ore di ieri, udite udite, sono caduti 160 mm di pioggia, secondo una stazione sistemata nei pressi del torrente Muson a Castelfranco Veneto. 160 mm di pioggia in 24 ore, quando ricordiamo che la media mensile del mese di giugno per la zona di Castelfranco è intorno ai 100-110 mm. Capiamo che la situazione è davvero drammatica. Nicolas, prima di lasciarti, noi ci eravamo visti ieri per un'intervista e ci hai azzeccato perché ti abbiamo detto: ma che tempo farà? Rischiamo, avevi detto ieri, piovaschi questo pomeriggio, e sono arrivati, l'abbiamo visto, ma oggi potrebbe andare un po' meglio, magari un po' di respiro, in attesa però di altre perturbazioni nei prossimi giorni. È possibile? Sì, diciamo che oggi, ad esempio, io in questo momento mi trovo a Fonte Alto, qui continua a piovere perché anche questa mattina, ad esempio, è partita sempre una convergenza che dalla zona di Castelfranco si è sviluppata poi verso nord, e quindi ad esempio nella zona qui da noi sono caduti già una decina di millimetri circa, anche 20 in alcune zone. Oggi rimarrà comunque il tempo molto variabile, dovrebbe, ripeto, lentamente migliorare, quindi avremo anche delle pause con forse anche qualche occhiata di sole, tuttavia però domani permarranno condizioni di tempo estremamente variabile, se non instabile, quindi con rischio nuovo di temporali, rovesci sparsi e piogge che, muovendosi piano, sganceranno tanta acqua in posti ristretti. Di conseguenza, avendo i terreni saturi, bastano veramente 10, 20, 30 mm per far innalzare in maniera pericolosa il livello dei fiumi e dei torrenti. Allora, ringraziamo Nicolas Faronato, pagina Facebook Meteo Bassano e Pedemontana del Grappa. Ci collegheremo ancora con lui se ci saranno altri aggiornamenti importanti dal meteo. Andremo a rubargli un po' di video, perché sono sempre molto interessanti, loro sono sempre sul posto, esattamente come fanno i nostri giornalisti. Grazie Nicolas, ci risentiremo di sicuro. Torniamo in studio, torniamo da noi, esattamente come questi meteo giornalisti, possiamo chiamarli meteo reporter. I nostri giornalisti sono sul posto per vedere cos'è successo con l'ondata di maltempo che si è abbattuta sulla Pedemontana. Noi stiamo aspettando informazioni dalla nostra Angelica Montagna, che dovrebbe essere a San Zenone. Adesso la contattiamo per un'intervista con il sindaco per capire cosa è successo anche in quella zona. Quindi vedete, ci stiamo muovendo su tutto il territorio. Ecco, allora abbiamo Angelica Montagna in linea con noi grazie a Skype. Angelica, buongiorno. Dove siete, con chi sei e cos'è successo? Allora, buongiorno a tutti. Stiamo facendo una ricognizione nel territorio del Bassanese. Siamo in questo momento a Carainati, una frazione di San Zenone degli Zelini, una frazione che è interessata sempre da grandi calamità, quando ci sono appunto le condizioni meteo come in questi giorni. Non fosse altro che per un sottopasso che noi vediamo un pochino alle mie spalle, però intanto presentiamo anche il nostro ospite di oggi, in questo momento qui, che è un po' il padrone di casa, il sindaco Fabio Marin. E questo, se lo vedete, una zona, un passaggio molto delicato, perché la Pedemontana ha costretto a fare un sottopasso molto sotto, ed è stato anche un po' al centro di polemiche, perché è stato segnalato, vero signor sindaco, più volte il disagio, perché ogni volta che piove un pochino di più, ebbene, si allaga. Poi avremo anche le immagini appunto di quello che era ieri. Allora, signor sindaco, ci racconti un po' quello che avviene in questa parte del suo territorio? Sì, intanto un buongiorno a tutti e grazie a Rete Veneta per essere presente sempre nel territorio.
come ha appena detto, qui abbiamo un sottopasso che è un grosso problema per la nostra frazione e per il nostro paese. Considerate che non è un altro paese, quello di là, ma è sempre Carainati, per cui quando si allaga purtroppo ci divide il paese e non permette a certe famiglie di andare nella propria casa. Pensiamo che ci sono anche degli anziani che abitano su delle case qui vicine che se dovesse succedere qualcosa dovessero passare mezzi di soccorso, purtroppo non possono perché si allaga davvero completamente. Ieri è arrivato a più di metà dell'altezza sottopasso, si allaga. Abbiamo sollecitato tantissime volte Pedemontana per risolvere il problema. Hanno tamponato con delle griglie che hanno messo per far spostare un po' l'acqua, per deviare un po' l'acqua, ma purtroppo quando ci sono questi fenomeni, questo sottopasso e anche purtroppo gli altri che sono stati realizzati nell'altra parte di Carinati si allagano e non ci permettono di comunicare e di passare con l'altra parte appunto del paese. Questo è solo uno dei problemi che abbiamo avuto, specie qui nella frazione di Carinati, perché ne abbiamo avuti anche più in là vicino al casello della Pedemontana, ma ne abbiamo avuti purtroppo anche a San Zenone nella provinciale. Proprio ieri si è formata una grande colonna perché i detriti che l'acqua ha portato hanno ostruito i tombini, è salita tutta l'acqua nella provinciale e quindi c'è stato un grosso disagio. Fortunatamente abbiamo la protezione civile che è intervenuta prontamente, ha risolto il tutto sia lì in provinciale e poi qui ha seguito anche con i mezzi di soccorso e con le pompe le famiglie che avevano bisogno, perché ci sono stati allagamenti anche su delle cantine, su dei garage, su delle famiglie che ancora adesso stanno intervenendo per ripristinare il tutto. Adesso c'è il sole, per cui insomma speriamo la situazione si stabilizzi un po', vediamo purtroppo nelle prossime ore perché le previsioni non sono rosee, per cui siamo qui in attesa e in monitoraggio di tutto. Sì, infatti è passato da poco mezzogiorno e proprio Carainati il tempo si sta aprendo, come si dice. Siamo stati quindi, caro collega, siamo stati a Romano Dozzelino, abbiamo visto un po' la situazione, adesso continuiamo a fare un giro per i nostri reportage delle prossime ore, un giro nel Bassanese e ancora San Zenone andare a vedere. Siamo d'accordo anche di passare Mussolente, anche se già vi posso anticipare che secondo il sindaco Montagnier non c'è stata una gravità tale da richiedere nemmeno appunto l'intervento dei vigili del fuoco. Quindi io direi che possiamo chiudere da Carainati, San Zenone degli Ezzelini. Restituisco la linea in studio. Ringraziamo Angelica Montagna, sindaco di San Zenone. Avete visto, questo è un altro, era un'altra immagine, fotografia, reportage abbastanza importante di quello che è successo nella fascia pedemontana nelle ultime ore, un sottopasso allagato che taglia in due un paese, insomma è una cosa sempre molto pericolosa. Noi ora abbiamo in arrivo la conferenza stampa di Luca Zaia, che ricordiamo sarà alle 12:30 come ogni giorno, ma anticipiamo un attimo quella che è la nostra pausa pubblicitaria per essere pronti poi per tutte le informazioni da parte del governatore Luca Zaia. Quindi facciamo un breve break, state con noi, torniamo fra pochissimo. Buongiorno, bentornati alla nostra diretta, siamo in edizione straordinaria anche oggi per informarvi di quello che succede in Veneto con l'emergenza coronavirus e di quello che succede in Veneto anche con l'emergenza maltempo, perché abbiamo visto i danni causati dal maltempo nelle ultime ore sono stati davvero importanti in tutta la fascia pedemontana, quindi dalla Marca Trevigiana fino a Marostica, più o meno tutto il territorio è stato flagellato da precipitazioni davvero importantissime. Si parla di 130 mm ufficiali per l'ARPAV, ma secondo alcune stazioni meteorologiche locali si parlerebbe addirittura di 160 mm di pioggia caduti, per esempio su Castelfranco nel giro di poche ore, addirittura più della media mensile di giugno registrata solitamente in quelle zone. Quindi capiamo benissimo che il territorio non può sopportare simili bombe d'acqua, anche se è una parola che ai meteorologi non piace, questo termine delle
bombe d'acqua. Noi vediamo se prima di Zaia riusciamo a fare un collegamento, ma forse è bene restare sul governatore, perché potrebbe anticipare di un paio di minuti il suo arrivo. Quindi vedete, questo è come sempre la selva di microfoni assiepata davanti al posto di Luca Zaia, che sarà in diretta qui con noi fra pochissimi istanti per fare il punto della situazione del coronavirus, per parlare anche di maltempo, perché siamo certi che arriveranno notizie importanti sullo stato di emergenza o di calamità decretato dalla Regione. Allora, prima di andare a vedere la diretta di Luca Zaia, noi andiamo a vedere i nostri dati, che sono gli ultimi, ricordiamo, a disposizione, quelli di ieri sera. Questa è la tabella dell'emergenza coronavirus. Chiudiamo per un attimo il capitolo maltempo, andiamo a vedere il capitolo del coronavirus. Vi ricordiamo che nel pomeriggio di ieri non sono stati registrati nuovi casi in Veneto. Vedete, la colonna dei casi positivi è ferma a 0, quindi è un dato importantissimo questo. I casi attualmente positivi sono 1032, ci piacerebbe dire solo 1032, ma bisognerà aspettare un po' di tempo per poter dire solo. Quindi comunque si scende in modo importante ormai da giorni. Il totale dei casi positivi dall'inizio dell'emergenza è a quota 19.187. Poi abbiamo i negativizzati, ovvero le persone che sono risultate negative ai successivi tamponi, sono 16.194, 1.020 soggetti in isolamento domiciliare. Va tenuto in grande considerazione e approcciato con grande sensibilità anche il numero dei deceduti in ospedale. Sono 1.961 persone che hanno perso la vita dall'inizio dell'emergenza in Veneto, sia negli ospedali che nelle strutture extraospedaliere, quindi case di riposo e altre strutture simili. Scendiamo nella seconda parte della tabella, che è altrettanto importante perché ci fa capire la situazione negli ospedali. Avete visto tutti gli ospedali del Veneto. In questo momento c'è un solo paziente positivo al coronavirus ricoverato in terapia intensiva, mentre sono 14 quelli negativizzati nelle terapie intensive del Veneto. 306 il numero dei ricoverati in area non critica, di cui solo 76 positivi al coronavirus, meno 6 il numero dei ricoverati, e c'erano stati 3 decessi anche nella giornata di ieri. L'ultima parte della tabella è quella degli ospedali di comunità, quindi le strutture locali, dal Bellunese al Veronese, passando per il Vicentino. Vediamo, sono 39 i pazienti ricoverati, sia positivi che negativizzati. Noi torniamo in studio perché fra un paio di minuti arriverà Luca Zaia qui in diretta sul canale 18 con tutti i dati dell'emergenza coronavirus. Questi erano gli ultimi disponibili, ovvero quelli di ieri sera. Arriveranno i dati di questa mattina. Sentiremo di sicuro, dovrebbe esserci anche l'assessore Giampaolo Bottacin, referente della Protezione Civile, per fare il punto di quelli che sono sia i danni sia gli interventi di ripristino, sistemazione di ciò che il maltempo ha fatto nelle ultime ore, soprattutto, lo ricordiamo, nella fascia che va da Marostica fino a Castelfranco, con decine di millimetri di pioggia in poche ore, 160 addirittura su Castelfranco, torrenti esondati, fossi, anche alcuni corsi d'acqua importanti che hanno tracimato. Ma c'è Luca Zaia, vi lasciamo al governatore, ci vediamo fra poco. Buongiorno. Una protesta, chi siete voi? Chi siete? Sono sempre NCC, ma sono sempre NCC. Bel casino. Comunque ho scritto ai due ministri e anche ultimamente ieri, fra l'altro non ho neanche detto forse, ho scritto al ministro Micheli e al ministro De Micheli, scusate, e al ministro Patuanelli, proprio per questa vicenda dei noleggi con conducente, dei taxi, degli autobus privati, perché sono sostanzialmente in un limbo, diciamo, nel quale il governo ancora non ha espresso, diciamo, elaborato soluzioni, e quindi la modalità anche di pensare a una categoria che fra l'altro è indispensabile. Pensate solo per il turismo, cosa vale questa categoria per noi,
e per la quale insomma non si parla tanto di aiuti. Fra l'altro ne avevo parlato anche con Bonomo di questa partita qui, di Confartigianato. C'è la lettera, dopo ve la faccio vedere, ragazzi. Magari Federico, se te che tu la lettera. Ecco, grazie e buongiorno a tutti. Siamo puntuali, no? Perfetti. Grazie di essere qui. Un saluto quindi anche, oltre che ai giornalisti, agli operatori degli NCC, taxi, autobus, insomma tutti il trasporto privato, e un saluto anche a tutti coloro che ci vedono in diretta. Il bollettino: 162.098 tamponi. Pensate, sono 11.850 quelli processati ieri, nelle ultime 24 ore. I positivi, le persone positive sono 19.191, vedete che questo numero ormai è quasi cristallizzato, sono 4 in più. C'è da dire una cosa, che sui positivi accade spesso che alcuni siano delle ripositivizzazioni, pazienti che abbiamo, ormai la ricerca del positivo sul territorio in questa fase lo capite da soli che su 11.850 tamponi 4 positivi dà una dimensione di quanto bassa sia l'incidenza dei contagi, abbondantemente sotto l'1 per 1000, abbondantemente sotto lo 0,5 per 1000. Le persone in isolamento sono 858, sono meno 162 anche nelle ultime 24 ore. I ricoverati sono 305, meno 14, e sono 77 i positivi dei 305, 14 in meno rispetto all'ultimo bollettino che vi ho presentato. Terapia intensiva, eccola qui, non abbiamo più malati Covid in terapia intensiva, 0. Quindi abbiamo 15 persone in terapia intensiva che sono gestibilissime all'interno di qualsiasi terapia intensiva. Quindi con oggi, fino in questo istante, magari dopo arriva un pullman di ammalati, però dico, fino a questo istante possiamo dire che con questo bollettino si cala il sipario sulla vicenda terapie intensive Covid. Non esistono più. Esistono solo 15 pazienti ex coronavirus che oggi si sono negativizzati. Voi avete sentito anche il dottor Rosi ieri che vi parlava delle terapie intensive e anche della difficoltà della gestione del paziente coronavirus all'interno di altre terapie intensive. Vi ricordo che le terapie intensive di base fondamentalmente piene che noi avevamo, ve lo diceva anche il dottor Rosi, erano 464, quelle di base, e avevamo sempre i 20-30 posti liberi per la traumatologia, per i trapianti o quant'altro. A quelle se ne sono aggiunte molte perché siamo arrivati al target delle 825, per poi avere, ve lo dico senza, insomma, ormai lo si può dire, in magazzino abbiamo altri 100 respiratori noi imballati. Sì, almeno un centinaio di respiratori, almeno, se non ce ne sono anche di più, frutto degli acquisti, dei movimenti che abbiamo fatto. Quindi noi siamo pronti veramente con l'artiglieria pesante, se serve, c'è 1 migliaio di terapie intensive, riusciamo a garantirle. Ovvio che adesso torniamo alla normalità e quello che avevamo prima non rinunciavamo a trapianti o spostavamo pazienti perché non avevamo posti letti, ce li abbiamo sempre avuti. Adesso siamo con il doppio della nostra, diciamo, esigenza e fabbisogno reale. Però da oggi si chiude il sipario sul Covid in terapia intensiva. I morti da ieri sono 1961, sono più 6. Stiamo sempre parlando di pazienti che erano positivi, poi non è detto che siano morti di coronavirus, però i pazienti positivi morti sono 1961 e morti in ospedale 1404. I dimessi sono 3459 più 12. C'è da dire che alla fine questa partita ci dà circa 2000 morti, 6500 pazienti guariti, che sono quelli, poi voi lo sapete meglio di me, che
doneranno i loro 650 grammi di sangue, non tutti perché gli over 65 non saranno chiamati a donare, altri che hanno altre patologie no, ma insomma doneranno 650 grammi di sangue per la banca del plasma e quindi per la cura con il plasma iperimmune, e quindi 6.500, i 2000, quasi 2000 morti, le centinaia di persone in terapia intensiva. Magari vi facciamo fare una tabella di quanto transito c'è stato nelle terapie intensive. Ed infine ricordiamo i 19.000 positivi della vicenda coronavirus. Detto tutto ciò, intanto vi dico che domani avremo ospite la dottoressa Anna Maria Catelan, che è la responsabile delle infettive dell'azienda ospedaliera di Padova, e io ci tenevo a invitarla anche perché lei, oltre ad essere nel comitato tecnico scientifico regionale e quindi nel board regionale della programmazione di quello che è stato il nostro supporto per il coronavirus, è anche una professionista che ha vissuto il coronavirus alle infettive. Alle infettive vuol dire paziente sintomatico da curare. Lei ha provato l'idrossicloridina, quindi l'antimalarico, lei ha provato il remdesivir, ha provato gli altri farmaci, vi può dare uno spaccato delle problematicità che ci sono state, vi può dare veramente a 360 gradi la storia del coronavirus nelle infettive e quindi diciamo in quello che è stato poi l'ospedale di riferimento, l'ospedale policlinico di Padova. Volevo dirvi che ieri, di default, ma ve lo devo dire ai cittadini, al di là dei toni trionfali, vi ricordo che il virus c'è sempre in giro, perché finché abbiamo positivi c'è il virus. Allora, è come dire, no, c'è stata una raffica di furti nel nostro paese. Bene, adesso non ci sono più i furti, però io ti chiedo, i ladri li hanno arrestati? No. E allora vuol dire che prima o poi andranno a rubare da qualche parte, no? È possibile che accada, a meno che non si siano redenti e abbiano deciso di cambiare mestiere. Quindi il virus non sta più facendo danni come prima, ma c'è ancora, abbiamo la certezza scientifica che c'è ancora. Quindi utilizzate per favore, dopo l'assessore Lanzarini, io andrò su perché alle 13 ho la videoconferenza, vi parlerà delle ultime linee guida, però dopo dico a tutti, utilizzate le mascherine in condizioni di assembramento, all'aperto, utilizzatele al chiuso e facciamo tutti questo sacrificio, è un sacrificio che ci permette di evitare di diffondere contagi, ci mette in salvaguardia, e dopodiché arriveremo a questo autunno-inverno 2020-2021, speriamo, incrociamo le dita, di non aver bisogno di nulla, poi ci denunceranno perché abbiamo fatto spese inutili perché il virus non è arrivato, ma ormai funziona così in questo paese, e quindi direi che poi potremo dire la vera parola fine. Ieri abbiamo avuto l'incontro in videoconferenza con il ministro Gualtieri, ministro dell'economia, c'ero io, il presidente Bonaccini, e per la Lombardia c'era il loro assessore alle fiere. Voi sapete che noi abbiamo un polo fieristico importante, il Veneto ha di fatto un polo fieristico diffuso, no? Perché abbiamo Vicenza, Padova, Verona, insomma tutto quello che voi conoscete, Longarone non dimentichiamola, e anche le fiere minori, però Verona è la fiera di riferimento per i numeri che ha. Pensate che Verona ha perso ad oggi il 60% del fatturato annuale, sono circa 65 milioni di fatturato perso, che proiettato all'indotto che crea Verona sono circa 700 milioni di euro di affari che non si sono fatti, e 700 milioni di euro per un territorio non sono pochi. E la preoccupazione è che se non ci saranno le modalità per riaprire, ovviamente avremo il problema che questo 60% crescerà. C'è addirittura una proiezione per arrivare a fine anno con una perdita ipotizzata del 90%, e quindi c'è un problema di sostenibilità e di tenere in vita i complessi fieristici. Stiamo parlando di Verona, Milano e Bologna. Però ho intenzione di chiamare l'amico Michele Emiliano, perché penso che Bari sia in questo target fieristico. Abbiamo
vi do un dato nazionale, si calcola che il dato nazionale ci dice che l'indotto che creano le fiere che si è perso è di circa 7 miliardi di euro. Questo è quello che pesa l'indotto perso tra le fiere e di circa 700 milioni di euro di fatturato. Questi sono i due dati. Allora, ieri si è discusso, si è parlato della necessità intanto di dare certezza alle fiere. Le fiere ci dicono, ci dite che potremmo, pensate a Verona, Verona avrà ha fiere importanti come Vinitaly, Marmomac, Fiera Cavalli che arriverà in autunno e molto altro ancora. E le fiere ci dicono, se dobbiamo programmare l'autunno dopo la pausa estiva, diteci entro giugno che si potrà fare qualcosa, dateci le linee guida, diteci cosa possiamo fare. Dall'altro però c'è necessità di fare un'iniezione di risorse e attività di sostegno alle fiere. Ieri alla riunione era presente anche il dottor Palermo di Cassa Depositi e Prestiti, di CDP. Il Ministro ha convenuto sul fatto che un intervento debba essere fatto e con il collega Bonaccini siamo rimasti d'accordo di stilare una sorta di lista della spesa e di progettualità e dopodiché ripresentarla al Ministro, coinvolgendo a quel punto anche i sistemi fieristici. Lo dico a quel punto perché ieri era una prima riunione di natura, diciamo, di coordinamento, definiamola così, cercando di buttare giù quello che potrebbe essere poi una sorta di business plan, di piano industriale per le fiere. Certo è che il tema Cassa Depositi e Prestiti è fondamentale in questa partita. E non ho altro da aggiungere su questo, adesso ci siamo riaggiornati con la redazione del piano che noi già stiamo scrivendo, quindi nel giro di un paio di giorni avremo il piano, lo condividiamo con i colleghi e lo presenteremo a livello nazionale. Passerei, guardate, vi faccio vedere, visto che cioè i bimbi che premono perché dicono che non hanno più i loro disegni, ne ho raccolti un po' al volo. Ringraziamo Flavia di 10 anni di Arcade, eccola qui, e ci ha dato questo disegno. E voi non sapete i bimbi quanto scrivono per i disegni, e io spero di riuscire a mettere in piedi questa mostra per dare soddisfazione a questi bimbi. Ecco, questa è Vittoria Viotto di 6 anni, di San Donà di Piave. Poi abbiamo Mattia Schiavon di 8 anni, eccolo qui, di Padova. Ringraziamo anche Mattia. Faccio veloce, però ci tenevo. Giada Dussin di 10 anni, di Villorba. Cos'è? E poi ci sono questi due fratellini, Sofia e Martina Esposti, eccoli qua. Li ringrazio, ci hanno scritto una bella lettera queste due sorelline e facciamo anche gli auguri alla loro mamma. E poi c'è una bimba che si chiama Chiara Zanon, 10 anni, ci ha mandato questo disegno, poi ci ha mandato la borraccia perché lei corre in bicicletta e poi mi ha detto apri la borraccia e ci ha messo 20 euro dentro la borraccia. E quindi ringraziamo anche Chiara Zanon. Poi magari un giorno vi darò la lista di tutti i soldi che i bimbi hanno mandato per i quali noi facciamo il versamento noi d'ufficio. Non siamo ancora arrivati ai 58 milioni di euro di raccolta, ci mancano ancora 250 milioni, se c'è 250 mila euro. Se c'è qualche volenteroso, noi siamo qui. Vi lascio la parola per le domande e poi io vado su, ragazzi. Vi lascio con l'assessore, direi sia con l'assessore Lanzarin che Bottacci, anche perché io ho firmato, lo sapete, lo stato di crisi. Avete visto che disastro abbiamo avuto, perché qua, come si dice in Veneto, quando incontro i creativi dico ma lo slogan del Veneto, io dico sempre The Land of Venice. E io invece direi cominciamo a scrivere non ne manca mai niente, cioè, perché finita una roba ne inizia un'altra. Purtroppo abbiamo province massacrate, penso il Veronese, il Trevigiano, Castelfranco andato sott'acqua, Campo d'Arsego e molti comuni. E poi l'assessore Bottacin vi dice, poi stanotte lui è anche uscito, quindi vi racconta tutto. E poi l'assessore Lanzarin invece per quanto riguarda le linee guida. Prego.
Diciamo da lui che si era già prenotato, poi Bonnet chiederei ai colleghi di concentrare le eventuali 1, 2 o 3 domande tutte in un unico intervento, perché il Presidente così può risalire. Tosato. Ciao Filippo. Buongiorno Presidente. Insomma una domanda mi sembra d'obbligo. Ieri la Camera, approvando un emendamento di Forza Italia, ha fissato nel 20-21 settembre la prima data utile per le elezioni comunali, regionali e magari anche per il referendum costituzionale sul taglio dei parlamentari, se vorranno accorparlo. Volevo una sua valutazione su questo. Mi colpisce che, come dire, in questa vicenda lei abbia avuto il sostegno della Conferenza delle Regioni, mi sembra con un sostegno unanime, a cominciare da Bonaccini, che ha chiesto al governo formalmente la data di luglio, ma non abbia avuto un sostegno altrettanto convinto da parte della Lega e del gruppo parlamentare leghista, che ieri su questa proposta, ricordo a tutti che lei è fautore del voto, era fautore del voto a fine luglio. Invece su questo emendamento la Lega si è astenuta sull'emendamento di Forza Italia e non risulta che abbia dato battaglia per anticipare il voto. Vorrei una sua valutazione. Intanto la Lega ha presentato, primo firmatario Stefani, addirittura la sessione estiva con il voto a luglio. Alberto Stefani è stato presentato in commissione. Poi c'è da dire che c'è un livello amministrativo di approccio, poi ce n'è uno politico. Voglio ricordare che l'astensione secondo me è fatta bene dalla Lega sul voto di Forza Italia, perché Forza Italia ci ha tolto la finestra per andare a votare prima, cioè forse non si è ben percepito, la finestra del governo andava dal 6 settembre, Forza Italia ha presentato un emendamento per fare in modo che non si voti prima del 15, ma prima del 15 vuol dire che al minimo si può votare il 20, quindi ci ha tolto, perché? Perché aveva, secondo me, chi ha redatto l'emendamento, il proponente, o quantomeno chi lo ha votato, da come la leggo io, aveva la preoccupazione che si fissasse il 20, ma poi avendo la finestra dal 6, magari le regioni non facessero un blitz e noi potevamo convocare le urne il 6 di settembre. Quindi c'è stato tolto anche questa possibilità per evitare la totale autonomia alle regioni. Questo non è un bel segnale. Dopodiché, guardate, i segretari di partito, ma a 360 gradi, legittimamente lo si capisce, giustamente non hanno la visione del Veneto che dice qua noi siamo pronti, andiamo a votare, situazione epidemiologica e tutto. I segretari guardano le 6 regioni che vanno a votare e dicono più tempo abbiamo in Campania piuttosto che in Puglia, magari più ce la giochiamo, e viceversa quelli che vorrebbero vincere in Veneto non vorrebbero più andare a votare, nella speranza che io mi dissolva naturalmente e poi così finalmente si mettono il cuore in pace. No, lo dico così, mi allungano la vita, no? Lo sapete che funziona così. Però al di là delle battute, io non sono assolutamente d'accordo sulla soluzione che il Parlamento ha proposto. Vi ricordo che c'è sempre un dubbio dietro all'angolo, non so se si è percepito, che la finestra inizia dal 20 di settembre e finisce il 15 di dicembre, ma non è ancora fissata la data delle elezioni. Quindi vorrei ricordare che allora, se Forza Italia mi ha evitato sapientemente di convocarle il 6 o il 13, perché la finestra iniziava dal 6 settembre al 15 dicembre, e gli ha detto non prima del 15 settembre, quindi la finestra va dal 15 settembre al 15 dicembre. Il 15 settembre non è sabato e domenica, non è domenica, e quindi è il 20, e quindi la finestra tecnicamente va dal 20 di settembre al 15 dicembre o la domenica che arriva prima del 15. Voi capite che adesso chi fisserà indirà le elezioni in election day dovrà fare un decreto per indirle. Ad oggi io non so se ci confermano la prima data utile che è il 20, e comunque, come ha detto ovviamente la conferenza delle regioni, fare le elezioni al 20, io vi giro la domanda che mi pongo personalmente: apriamo le scuole prima del 20 per richiuderle una settimana? Le apro dopo il 20 per aprirle a ottobre, dopo 6 mesi di chiusura delle scuole?
Cioè è un mega pasticcio fare così tardi le elezioni. Se noi le facevamo a luglio non c'era nessun problema, se le facevamo il 6 di settembre, ok, a me non andava bene ma non c'era un problema per le scuole, ma neanche il 13, ma il 20 vuol dire chiudere le scuole per un'altra settimana. Vi ricordo che c'è il tema della sanificazione di tutto questo. A meno che non decidano di fare le elezioni, di mettere i seggi nelle palestre, in altri luoghi, nei capannoni, nelle fiere. Ah, non lo so, visto che tutti le città hanno una palestra, hanno qualcosa, magari decideranno di fare delle robe, non so, nei centri parrocchiali faremo una roba coi tendoni, ma le scuole verranno chiuse una settimana, dopo un'apertura che sarà un'apertura, diciamo, lampo di una settimana, male che vada, perché prima non le possiamo aprire le scuole, se no poi ci salta tutta la programmazione. Più il ballottaggio, fermi, perché poi c'è anche il ballottaggio per chi ha il ballottaggio, quindi i comuni sopra, Castelfranco, Venezia, giustamente, grazie, Venezia, Castelfranco, insomma i comuni sopra i 15.000 avranno poi il ballottaggio. Quindi voi inserite sto casino con l'apertura delle scuole. A me non sembra una gran programmazione, a me sembra un pasticcio dettato non dalla fretta ma dalla volontà di non andare a votare. È semplice. A me non sembra normale che a luglio avremo le spiagge piene, tutto che funziona, teatri aperti, cinema aperti, discoteche aperti, ristoranti aperti, tutto aperto, e ci dicono che non possiamo andare a votare. Interessante sta roba. Comunque, la domanda quindi che faccio pubblicamente è questa: quando si andrà a votare? Qualcuno ce lo vuol dire? Ma magari non sottosegretario o altre robe, ce lo dica magari direttamente il Presidente del Consiglio, perché abbiamo già visto le dichiarazioni dei sottosegretari quanto durano, qualche ora. Vabbè, le abbiamo viste ultimamente, no? Bonnet, grazie. Sì, Presidente, sappiamo che c'è stata convocata una conferenza dei presidenti urgente, no? Stamattina, sì. Su che cosa? Ma guarda, probabilmente parleremo di linee guida. Vi dirò una cosa che io dirò. Penso che le linee guida allora debbano accompagnarci ancora per un po', no? Cioè, poi è inevitabile che le linee guida spariranno. Cioè, non è che uno può andare avanti una vita con la linea guida sui trasporti piuttosto che su altre robe. Però è pur vero che dovranno essere modificate. Le linee guida di un mese fa non sono più quelle di oggi, con i numeri di oggi. Mi scriveva stamattina una violinista, penso suoni la Fenice, se non ho capito male, comunque fa musica classica, mi dice: guardi, noi con questa storia del plexiglass, dei teatri, queste storie, non riusciamo a lavorare, cioè bisogna che qualcuno capisca, anche come l'abbiamo detto per i bimbi, che ci vuole anche un'evoluzione delle linee guida, e penso che abbia ragione. Quindi si pone questa questione, e poi per me resta in piedi anche la questione dei centri estivi dei 0-3 anni, che ancora a tutt'oggi sui quali il governo non si è espresso. Su questo, se posso Prego. segnalare una cosa, cioè, c'è anche il problema che si è bloccata l'erogazione del bonus babysitter ai centri estivi, quindi i centri estivi sono partiti, ma le famiglie, molti hanno alzato i prezzi per rispettare le regole, molti non riescono a mandarli perché, come era successo con la CIG, all'INPS si è intricato tutto. Sì, guarda, so che il dottor Pone segue questa conferenza, noi abbiamo un ottimo rapporto col direttore dell'INPS regionale e penso che sulla cassa integrazione abbiamo fatto bella figura, perché pur non essendo la nostra competenza, ma le pratiche sono state tutte evase, è stata la prima regione d'Italia. E cogliamo questo appello delle famiglie che tu riproponi rispetto al fatto del bonus babysitter e del tema dei centri estivi. C'è anche qualcuno che ha usufruito, magari ha avuto un caso di 2 giorni di congedo parentale, poi chiedono di recuperare il resto per i centri estivi e poi ne viene fuori che non viene riconosciuto. Qui ci vorrebbe un po' più di elasticità per dare una mano alle famiglie. Chi ha delle domande? Posso dire velocemente? Emiliano, grazie. Presidente, buongiorno. Ciao. Sui voli turistici,
Ma aprire magari in via del tutto eccezionale soltanto agli addetti ai lavori, quindi professionisti del settore, potrebbe essere una soluzione in modo da comunque non tenere chiuso, cercare quindi di dare un po' di ossigeno. E poi non capisco, mi perdoni, perché si apre e stiamo aprendo tutto, sono ampi spazi, sono capannoni infiniti, parlava appunto, lo diceva lei, del voto magari all'interno di un palazzetto sportivo, piuttosto che cosa precluda ancora questi poli, insomma, economici importanti per le varie città. Grazie. Ma non ce l'avete fatta. Allora, sulle fiere io penso che la miglior soluzione sia quella di farle riaprire. Ovviamente ci sono linee guida, le possiamo fare anche per le fiere, non è che perché la fiera ha masse di persone non si riesce a fare le linee guida, perché ormai la gestione la si fa un po' dappertutto. Guardate, se ci pensate, per assurdo, i ristoranti lo considero la condizione peggiore nell'applicazione, nell'aver fatto le linee guida, e quindi se ci siamo riusciti col ristorante possiamo riuscirci con tutto. E il tema è questo, è un tema importante. Però pensare, per carità, c'è qualche fiera che magari può anche decidere vado a contingentare gli ingressi, gli elimino il pubblico e faccio il B2B, no? Cioè faccio business to business, e quindi tra operatori esistono le fiere come queste, però comunque c'è assembramento, per cui vale la pena di fare una regola che valga per tutti e poi si riesce a combinare, ma secondo me ne veniamo fuori. Sorridevo perché l'assessore Bottacci mi ha dato una notizia che confermava la mia teoria. Lo sto dicendo. Dicevo, è appena uscita. Vi ricordate come dicevo? I greci, una faccia, una razza, cioè, sono fratelli, no? Hanno detto no all'Italia, dopo abbiamo rotto le palle, hanno detto no a alcune regioni, poi abbiamo rotto le scatole e hanno detto no solo fino a luglio, hanno tolto il divieto, l'Italia può andare in Grecia e viceversa. Quindi non si sono smentiti. Quindi merito del ministro degli esteri, ma merito del casino che abbiamo fatto noi. Ma nel senso che adesso, al di là delle battute, se siamo arrivati a una soluzione, la dimostrazione è che se c'era un problema c'era una soluzione. Se il problema è durato un po' di più è perché nessuno l'ha risolto, o no? Quante volte abbiamo detto, guardate, ci rifiutiamo di pensare, di immaginare che i greci, che sono dei fratelli vicini di casa, la nostra storia si compenetra con loro. Cioè, pensate alla Repubblica Veneta, ve l'ho già detto, anche Crozza si è accorto che i trattati sono in Veneto. Ma è la verità. Andate all'Archivio di Stato di Atene, trovate, ragionateci sopra. Sì, ma lo dico proprio così spesso, no? Ah sì. E pensate che lì trovate proprio i trattati, la lingua della diplomazia del Mediterraneo. Pensate, ci sono dei trattati tra i russi e i greci scritti in Veneto. Allora, io mi rifiuto di pensare che possa esserci un ostracismo nei nostri confronti, no? L'ostracon, no? E infatti i greci non si sono smentiti, hanno riconfermato l'amicizia che hanno con il nostro popolo, e questo è un bel segnale. Se invece sta roba si è protratta per qualche settimana è perché qualcuno non si è mai interessato, no? Semplice. Pensateci sopra. Presidente Fiere, qui la delegazione dei conducenti NCC, ma oltre a chiedere al governo, voi avete già preparato un piano di intervento regionale, è possibile ipotizzare anche un intervento da parte della regione Veneto, come hanno fatto ad esempio la Campania, la Lombardia, altre regioni? Se guarda, la Campania dà anche contributi a fondo perduto da un sacco di roba, però vorrei ricordarvi che noi non applichiamo le tasse in questa regione. Cioè gli stessi operatori non pagano l'addizionale IRPEF, non pagano altre tasse regionali per un ammontare di 1.179 milioni di euro all'anno. È da 10 anni che non si pagano tasse regionali. Detto questo, l'assessore Marcato ha predisposto nel suo piano anche l'aiuto a queste imprese. Ovviamente è ovvio, anche queste sono imprese per cui hanno possibilità di accedervi. Ci sono anche delle micromisure anche per, diciamo, straordinarie a fondo perduto per chi è andato in difficoltà, però capite sempre che il parterre è sempre più folto dell'erogatore, cioè nel senso che ci sono più domande di quello che riusciamo a esaudire, però c'è. Se dopo volete uno specifico, l'assessore Marcato glielo chiedete e vi dà lo specifico. Altre domande per il Presidente? Poi
è arrivata l'una. Volevo chiedere al Presidente perché continuano a segnalarci dei problemi con i trasporti pubblici, con le tratte, alcune tratte ferroviarie, soprattutto per quello che riguarda dei pendolari che vedono proprio che gli mancano ancora corse che non sono state ripristinate proprio quando terminano di lavorare. Questo può diventare un problema per esempio per chi lavora a Venezia, che non ci può arrivare in macchina naturalmente. Ma guardi, io penso una cosa, che trovo anche imbarazzante sentire ancora questi ragionamenti, perché è pur vero che oggi di lockdown non ce n'è più. Quindi quantomeno la programmazione che c'era l'anno scorso a giugno dovrebbe essere la stessa programmazione quest'anno a giugno. Ho l'impressione che qualcuno magari non trattenga qualche corsa con la scusa del lockdown, del fine lockdown, per recuperare, però noi dobbiamo dare i servizi ai cittadini. Continuo a dire, so che da parte del Ministero non c'è molta corrispondenza con la mia idea, che la mascherina nel mezzo pubblico, punto, con rispetto della capienza di omologazione, sia sufficiente per tutelare i cittadini. Se continuiamo a dire, adesso anche lì ho sentito parlare di plexiglass, ma se è vera sta storia, cioè non ne finiamo più. A parte il fatto che mi sono informato che il plexiglass costa un sacco di soldi e non se ne trova anche, altro piccolo particolare. Per cui se la soluzione, cioè io non vorrei che il coronavirus venisse ricordato per il virus del plexiglass, perché vedo plexiglass dappertutto, fra l'altro inquina anche, cioè non so, sta roba è plastica, ci sarà anche un problema di smaltimento, sarà riciclabile, non lo so. Almeno lo facessimo con i boscaioli con legno del Vaia, facciamo tutti separati in abete rosso, magari sarebbe anche più bello da vedere, no? Non sarà trasparente, ma almeno è naturale. Capite che è una roba impossibile. L'assessore De Berti, peraltro, sta sollecitando Trenitalia e non solo per il ripristino delle corse. Ovvio che se noi risolvessimo il problema del dimezzamento della capacità di trasporto dettata dalle linee guida sul coronavirus, avremmo risolto sostanzialmente il problema, perché torniamo alla capienza di prima, con i problemi e i benefici di prima. Avete altro, ragazzi? Bene, allora passiamo prima all'assessore Lanzarin e poi all'assessore Bottazzini. Grazie. Domani ricordate la dottoressa Cattelan. Grazie mille. E buon lavoro, scusate. Ciao ragazzi. E grazie. Assessore Lanzarin, prego. Sì, allora abbiamo finito prima il gruppo tecnico delle 5 regioni che era propedeutico alla conferenza che c'è adesso alle 13, quindi dei presidenti delle regioni. Ricordo insomma le 5 regioni che fanno parte di questo gruppo sono il Veneto che coordina quindi con la prevenzione il gruppo, poi formato da Lombardia, Emilia, Toscana e Campania. E abbiamo rivisto, quindi ogni volta riprendiamo in mano tutte le schede aggiornandole anche rispetto a quelle che sono un po' il vissuto, l'esperienza, e quindi cercando di alleggerire anche dove abbiamo indicazioni insomma che ci sono appunto delle questioni che vanno un po' alleggerite o comunque ricalibrate, tipo sulla ventilazione, insomma come è stato fatto anche per il passato sull'utilizzo dei guanti o altre questioni. Sono state anche redatte le ultime schede, quindi quelle conclusive, che saranno quelle che sono oggetto della conferenza appunto che si riunisce adesso, e sono quelle legate alla cerimonie, quindi abbiamo fatto un allegato nella parte della ristorazione per quanto riguarda le cerimonie, matrimoni, ma non solo, per capirci, insomma, perché abbiamo avuto molte richieste di questo tipo, quindi le cerimonie o eventi analoghi quindi a queste. Poi è stata redatta la scheda per quanto riguarda le sale slot, bingo, sale appunto scommesse, e quindi rispetto alla riapertura di queste sale. Per quanto riguarda le discoteche, e poi è stata rivista tutta la scheda per quanto riguarda i grandi spettacoli, gli eventi, con anche legata appunto alle diciamo produzioni musicali, cinematografiche e quant'altro, e poi quella dei congressi, compresa le fiere, i grandi eventi, e quindi anche le esibizioni fieristiche, come diceva il Presidente, quindi congressistica e esibizioni fieristiche, insomma, come può essere appunto le fiere che citava il Presidente, insomma Fiera Cavalli piuttosto che la Fiera dell'Oro Vicenza, insomma citiamo alcune fiere di questo tipo. Sono state quindi concordate, verranno adesso discusse ma recepite dalle conferenze, quindi con la stessa modalità che è stata finora utilizzata.
vengono recepite e poi vengono appunto, sono le schede che vengono utilizzate da tutte le regioni. La volontà è quella di inserirle come le prime nel prossimo, se ci sarà insomma DPCM, quindi a conclusione del lavoro che è stato fatto dalle regioni. Abbiamo anche incluso, perché abbiamo avuto richiesta, nei centri estivi, quindi quando parliamo di minori, anche per quanto riguarda i campi scout o comunque i campi che prevedono anche il pernottamento dei minori. Bene, domande? Certo, come no. Allora, No, nel senso che... scusate sempre i primi. Mandrioli, seconda. No, Assessore, no, solo per chiedere le novità, cioè ci sono delle cose particolari all'interno di queste schede per quanto riguarda? Allora, le linee sono le linee che voi già conoscete, quindi tutte quelle legate alla igienizzazione, a reazioni. Quando parliamo appunto anche di cerimonie, preferiamo sempre le cerimonie all'aperto. Per quanto riguarda anche i spettacoli, le discoteche, quindi prediligiamo anche qua tutto il discorso legato all'aperto. Il distanziamento è quello che è previsto, quindi il metro di distanza, l'utilizzo della mascherina all'interno, non all'esterno, insomma più o meno diciamo le misure sono sempre le stesse, però applicate poi sulle singoli settori. Filippo? No, scusa, Assessore, ma possiamo entrare un po' più nel merito? Faccio un esempio. Non, ti dico già, non entriamo nel merito perché prima dobbiamo capire, insomma, siccome c'è una conferenza delle regioni, questo è un lavoro propedeutico per la conferenza delle regioni, io credo che domani, una volta che la conferenza delle regioni si è espressa, noi vi comunicheremo e vi manderemo, invieremo le schede nuove, insomma, aggiornate. Ecco, però almeno limitandoci a questi due esempi, dicevi cerimonie all'aperto, discoteche all'aperto, cosa significa? Che nelle cerimonie al chiuso è previsto l'uso di mascherina e così nelle discoteche? Allora, intanto le cerimonie, noi abbiamo seguito la parte della ristorazione principalmente, perché poi la cerimonia c'è il protocollo, se è rito religioso oppure comunque cerimonia civile, c'erano già dei protocolli ben definiti, quindi abbiamo previsto il discorso legato alla ristorazione, in cui abbiamo previsto quindi i tavoli con il distanziamento che già conoscete, il discorso di prediligere, essendoci persone, quindi assembramenti di più persone, locali all'aperto, però insomma siamo intervenuti in diciamo situazioni di questo tipo. Per quanto riguarda le discoteche, allora anche qui tutte quelle che sono le misure di riapertura, quindi legate a igienizzazione, sanificazione, misurazione facoltativa, che è dappertutto, però facoltativa, della temperatura, perché la misura, vi ricordo, che è facoltativa dappertutto, dove è obbligatoria per quando parliamo dei centri per minori, quindi i centri estivi, che abbiamo messo la misura della temperatura obbligatoria, in tutto il resto è facoltativa, quindi è a discrezione insomma del gestore se misurare la temperatura, quindi l'igienizzazione, la sanificazione, la reazione. Per quanto riguarda appunto le discoteche che hanno anche ristorazione, valgono gli stessi principi, quindi quelli del distanziamento, dei tavoli, insomma tutte quelle che conoscete. Per quanto riguarda le discoteche che hanno anche quindi poi chiaramente piste da ballo, è stato individuato un indice per quanto riguarda appunto il distanziamento, che è quello legato ai 2 metri di distanziamento per le attività fisiche. Ma cosa vuol dire? Un indice quindi legato però alla capienza della pista da ballo, come per le piscine, insomma, per citarvi, insomma, nelle piscine sapete che c'era l'indice dei 4 metri oppure dei 7 metri per quanto riguarda le piscine termali, la stessa cosa per le piste da ballo. Per quanto riguarda le discoteche, sono compresi anche i cinema? Sì, mi sembra di sì, che siano compresi anche i cinema, mi sembra, teatri, cinema, mi sembra di sì, però adesso non ho qui sotto mano la scheda specifica, ma mi sembra di sì. Sempre 200 persone o anche più? Non mi sembra che c'erano numeri di capienza però non ho la scheda qui sotto mano, quindi non ti so rispondere. Mi perdoni, ormai è una barzelletta questa cosa della danza, sono sempre io a chiedere. La danza di coppia no. Di 2 metri di distanziamento. Il tango non lo puoi fare. No, scusate, sto parlando di altro, cioè delle discoteche, non ho capito quei 2 metri di distanza. No, allora c'è un indice, hanno studiato un indice di capienza della pista legato ai 2 metri, quindi non so se una pista prima poteva contenere 200 persone, ne potrà contenere adesso 100, insomma legato appunto a una distanza
distanza che è prevista, se uno fa movimenti, insomma i 2 metri che sono quelli dell'attività fisica. Chi controllerà? Allora, questo è l'altro problema di chi controlla. È chiaro che ci sono poi le forze dell'ordine, chi preposto per controllare, però insomma su questo insomma diciamo così, insomma, le indicazioni che ci sono arrivate alle conferenze, al gruppo tecnico, sono arrivate anche dagli enti gestori. Siamo consapevoli che ci sono delle misure che sono difficili da controllare e quindi diventano un po' anche rispetto alla responsabilità, su questo si è dibattuto molto, però oggi questi sono i criteri che noi riusciamo a mettere in pista e a adottare proprio con il concetto di precauzione massima. Dopodiché insomma vedremo cosa succederà nelle prossime settimane. Tornerà il ballo della mattonella? Non lo so. Forse lo spero. Assessore, quindi mi pare di capire che è principalmente legato alla ristorazione, nel senso che finora al ristorante ci si andava con un tavolo massimo di 12 persone. Avendo esteso alle cerimonie significa che si può fare il battesimo, il matrimonio, certo. la cresima, Cerimonie specifiche, c'è un capitolo sulle cerimonie. Perfetto. Che cos'è che resta fuori? Non lo so. No, nel senso che avete messo le cerimonie, le sale slot, le discoteche, i grandi spettacoli, cos'è che resta escluso? A noi sembra che ci sia oggi quasi tutto. 03? No, ma sul 03, allora sul 03 noi abbiamo riaperto, lo sapete che abbiamo riaperto. Dicono che c'è anche una bozza di linee guida nazionali che però non so se se ne parlerà oggi, perché comunque poi il 03 non è più arrivato in conferenza, quindi può essere che adesso nella conferenza si parli anche del 03. Per quanto ci riguarda noi abbiamo emanato le nostre linee e abbiamo riaperto. Filippo, il problema mi sembra chiaro, è nelle discoteche, area per numero di frequentatori per 2 metri, cioè i nostri 3 capisaldi. Sì, praticamente se ho ben capito, nelle discoteche e nelle sale da ballo, essendo luoghi chiusi si entra con la mascherina. All'interno sempre con la mascherina, poi, a meno che non ci sia il distanziamento previsto. Sì. Poi essendo però attività fisica non è che si balla con la mascherina addosso. No, la mascherina no, a parte che l'attività, appunto il ballo è solo consentito all'esterno, quindi è prediletto all'esterno, quindi quelli che hanno sale, che hanno discoteche, comunque adesso c'è la stagione estiva, mi sembra insomma abbastanza logico anche, no? Quindi insomma si può ballare in discoteca o nelle sale da ballo, ma solo all'esterno, sì. non nelle piste chiuse, al chiuso. No. Altre domande? Forest, prigioni? Secondo me sì. Sì, no, le linee guida poi le avrete come le altre volte, nel senso non pensa di darcele, Assessore, le linee guida, perché altrimenti secondo me in giornata noi riusciamo a darle, perché adesso insomma io credo che la conferenza le licenzia, quindi in giornata secondo me nel pomeriggio riusciamo a darvele. Perfetto. Appena finita la riunione dei presidenti. Quindi licenziamo, si può per dire, l'assessore Lanzarin e chiediamo all'assessore Bottacin, visto che stanotte ha girato fino a tardi, un po' la situazione del maltempo. Grazie. Infatti ha indossato la protezione, la veste giusta. È difficile andare in mezzo all'acqua senza questi e con la giacca e cravatta. No. All'aperto però. No. Cioè, io l'aspetto sempre, lei non mi aspetta mai, questa... No, ma se così vedo si licenziano e poi così avete subito. Sì, certo. Allora, ieri, nella giornata di ieri, l'altra di ieri, abbiamo avuto tutta una serie di eventi meteo che hanno creato grossi problemi, soprattutto nelle province di Verona, Vicenza e Treviso. In modo particolare nella parte piedemontana, ma non solo. È stato già firmato il decreto dello stato di crisi da parte del Presidente, uno stato di crisi aperto, nel senso che sono stati indicati i comuni che hanno avuto i danni, ma viene mantenuto aperto perché non è ancora chiuso lo stato di allertamento meteo, anche se per la giornata di oggi ci attendiamo dei fenomeni meno intensi rispetto ai giorni scorsi. In modo particolare per ieri era stata prevista la situazione peggiore, che si è verificata in modo particolare nella
zona di Castelfranco, dove è evidenziato il cerchietto rosso. Queste sono le precipitazioni nell'arco delle 24 ore, e in modo particolare a Castelfranco Veneto si sono registrati 131 mm di pioggia nelle 24 ore, ma 78 mm in 2 ore e addirittura 48 mm in un'unica ora ieri sera verso le 7 del tardo pomeriggio. Questo ha messo in crisi non solo a Castelfranco ma anche nella parte più a monte, a Crespano si sono registrati 72 mm di pioggia, ad Asolo 75. Questo ha messo in crisi il corso d'acqua che si chiama Avenale, che attraversa quasi il centro, insomma, diciamo, di Castelfranco, passa di fianco all'ospedale e alla casa di riposo, che sono state messe in sicurezza sia l'ospedale che la casa di riposo grazie all'intervento tempestivo del sistema di protezione civile, però è esondato. Nonostante i bacini di laminazione gestiti dal consorzio di bonifica a monte, ce ne sono 2, una proprio sulla Venale a Castello di Godego da 150.000 metri cubi invasabili, uno invece a Riese su un affluente della Venale che è il Brenton, e questo è da 500.000 metri cubi. Entrambi si sono rapidamente riempiti e quindi la Venale è esondato in centro a Castelfranco. Ovviamente questo preoccupava parecchio, non solo per quello che è avvenuto, ma anche perché la Venale a sua volta è un affluente del Muson dei Sassi, e il Muson dei Sassi si è particolarmente ingrossato e ha attraversato Castelfranco con un livello di 3 metri, quindi ha superato anche il terzo livello di criticità, che è quello massimo, e quindi c'era preoccupazione sulla parte più a valle, in modo particolare nei comuni di Loreggia e anche più a valle a Campo d'Arsego, in modo particolare dove compie una curva abbastanza importante e dove anche in passato ci sono stati dei problemi, e poi dopo anche a Campo San Piero. Ovviamente è stato allertato immediatamente tutto il sistema, sono intervenuti anche volontari da altre province, anche dalla provincia di Vicenza, e questo ha fatto sì che la piena sia transitata questa notte senza creare esondazioni. Non so che altro aggiungere. Per oggi pomeriggio poi ci sono stati altri corsi d'acqua, altre zone che hanno avuto problemi. Questa notte c'è stata una precipitazione molto importante a Chioggia, ha portato oltre 40 mm in un'ora, poi insomma è stato interessato anche il Veneto orientale. Fra i comuni quelli che hanno registrato le precipitazioni più alte ci sono stati anche Treviso, non nella giornata di ieri ma il giorno precedente, Ponte di Piave, Roncade, Portogruaro, ancora Castelfranco, Seren del Grappa, il Cansiglio, insomma tutta una serie di altre situazioni. Sono più di 400 gli interventi fatti dai vigili del fuoco per oltre 400 e altrettanti quelli fatti dai volontari della protezione civile per rimozione alberi schiantati, per prosciugamento cantinati o comunque edifici allagati o sottopassi allagati, alcuni piccoli per fortuna smottamenti. Questi sono i principali interventi, taglio alberi, qualche palo della luce che è caduto, insomma questi sono gli interventi principali che sono stati fatti. Ripeto, per oggi adesso c'è un'attenuazione dei fenomeni, anche se qualche minuto fa c'è stata una pioggia piuttosto importante e intensa a Montebelluna, e adesso c'è un'attenuazione, poi verso sera ci sarà ancora precipitazioni, non saranno forti come quelle
di ieri l'altro, però non possiamo escludere anche fenomeni particolarmente intensi localizzati, quindi insomma l'allertamento continua anche per oggi. Grazie Assessore. Allora Emiliano scusa Emiliano era la prima nome. Una cosa, perché appunto come ricordavi lì ci sono 2 casse di espansione a monte, no? Nella zona di Riese e Castello di Vodego, quindi ne deduco che se non ci fossero state le casse lì sarebbe andato tutto sott'acqua, e questa è la prima considerazione che ti chiedo. La seconda che ne discende è che quindi non bastano, cioè nonostante i lavori che sono stati fatti, evidentemente come posso dire, la natura richiede ulteriori adeguamenti, altre casse oltre a quelle già fatte, cioè non c'è limite sostanzialmente a quello che si deve fare. Allora assolutamente sì, ricordo che solo in un caso abbiamo avuto precipitazioni nella storia più elevate a Castelfranco, è stato il 16 settembre del 2006, 161 mm, quindi la precipitazione di ieri, 131-132 mm, è stata la più rilevante della storia, o almeno da quanto vengono registrate. Servono altri bacini di laminazione, su questo non ci piove, voglio dire, no. Abbiamo un piano che stiamo cercando di portare avanti con molte difficoltà, lo dico, avete visto, no? Il dibattito sul bacino di laminazione che riguarda il Piave. Ricordo che il Piave è l'unico corso d'acqua del Veneto importante su cui non è ancora mai stato fatto alcun intervento di mitigazione delle piene. Voi capite le difficoltà del caso con cui ci confrontiamo tutti i giorni per intervenire, ma anche gli aspetti burocratici non aiutano. Chi ha seguito i bacini di laminazione Viale Diaz praticamente in centro a Vicenza sa che lì si è perso più di un anno, perché chi è arrivato secondo legittimamente ha fatto ricorso, ha chiesto la sospensiva, si è bloccato l'inizio lavori, non in cantiere, l'inizio lavori per più di un anno, e queste sono le normative che ci sono, quindi ovviamente questo crea grossi problemi. Poi quando succede l'evento qualcuno si chiede perché. Questo io credo che la sicurezza, poi adesso mi attirerò ovviamente come sempre l'ira di tutti gli ambientalisti, ma credo che ci siano delle priorità come sempre, e la sicurezza umana credo sia la priorità assoluta. Poi dopo insomma possiamo discuterne sul come farlo. Ricordo che sul Muson dei Sassi a monte ieri non ha creato problemi, come ho detto prima, ed è andata bene, però stiamo realizzando bacini di laminazione da 1 milione di metri cubi, 990.000 milioni di metri cubi di acqua invasabile per un'estensione di 28 ettari e un costo di 18 milioni e mezzo di euro. Quindi sul Muson dei Sassi si sta intervenendo proprio con un intervento a monte rispetto a Castelfranco. Emiliano? Torno sempre su questo tema, Assessore, io so appunto che erano 3, ma si sta parlando dal 2015 della realizzazione di queste vasche di laminazione, parliamo quindi del bacino Avenale che è stato realizzato, San Zenone degli Azzellini, e mancherebbe Spineda, che è quella che stava dicendo, però le date, insomma, ripeto, 2015, e questa, l'ultima citata, è quella più forse urgente, quella che ha più capienza e che potrebbe soluzionare tutta la problematica verso, lei ieri sera era presente, della Bassa Padovana, con tutti i vari comuni che ogni volta sono in apprensione. Ero là, ho passato la notte, certo, prima col presidente della provincia di Treviso, che è il sindaco di Castelfranco, poi con quello di Padova, che è il sindaco di Loreggia, quindi non è che il più in apprensione di tutti quando piove è il sottoscritto. Quindi le chiedo, e proprio in virtù come mai non si realizzano queste... il sottoscritto che va sul posto, perché io quando c'è un evento, lo sapete, dopo 5 anni penso che abbiate imparato a conoscermi, io vado sul posto per rendermi conto. E allora c'è pure scritto un libro su queste cose qua, no? Quando poi dopo ogni tanto dico che bisogna spingere in certe direzioni e mi prendo contro tutta una parte dei comitati e popolazioni che hanno delle richieste, per carità legittime, ma chi fa l'amministratore poi è chiamato a risponderne anche dal punto di vista della responsabilità penale e civile. Io credo sia da andare avanti, però vedete, ripeto, sul bacino del Piave c'è in atto una discussione
All'ultima riunione in prefettura sono stato accompagnato da 2 poliziotti io. Questa è la realtà dei fatti. Allora, quando mi dite bisognerebbe accelerare i tempi, sono assolutamente d'accordo, figuratevi, ogni volta che piove io sono più in apprensione di tutti quanti, però il problema è che in questo paese le normative sono talmente complesse, soprattutto dal punto di vista ambientale, che quando è stata fatta l'ordinanza numero 558 post VAIA, dal capo dipartimento Angelo Borrelli, mi ha chiesto su quali leggi dobbiamo andare in deroga, e ci siamo messi là e abbiamo fatto l'elenco delle leggi su cui andare in deroga. Ne sono venute fuori, è pubblicata in internet, andate a vederla, 7 pagine di elenco di leggi su cui si va in deroga per poter fare i cantieri di VAIA senza finire nei guai. Perché questa è la realtà, e in ordinarietà però, come quando realizzi questi bacini, non puoi andare in deroga su nessuna di queste leggi. E quindi io ho fatto alcuni esempi. Chi ti fa ricorso, stiamo parlando di interventi milionari, è ovvio che l'impresa che arriva seconda dice io faccio il ricorso, tanto non ci pago nulla, e invece questo sarebbe un tema, penso, per il legislatore. Tutti quanti sono legittimati a fare un ricorso, però se fai palesemente un ricorso per vedere come va e crei un ritardo, credo che insomma ci debba essere una responsabilità anche in chi fa ricorso allungando i tempi, no? Soprattutto quando si tratta di sicurezza. Pensate cosa vorrebbe dire applicare la normativa in maniera precisa e puntuale, il codice ambientale 152 del 2006 su VAIA, dove si sono mossi milioni di metri cubi di materiale nell'alveo dei corsi d'acqua, e se noi applicassimo la normativa, quei milioni di metri cubi sarebbero un rifiuto speciale, ok? Che può essere pericoloso o non pericoloso, quindi dovrei caratterizzarlo e poi portarlo in discarica. Okay? Immaginatevi il volume di camion, le discariche da trovare, da creare, da fare, da pianificare, eccetera. Questa è la realtà dei fatti. E invece fortunatamente si va in deroga perché si pensa che il sasso che è dentro nel corso d'acqua, se dal corso d'acqua lo metto a margine per fare l'argine, non sto facendo chissà cosa, però la normativa ordinaria non lo consentirebbe. Tanto per fare un esempio. Ma subentrano anche problemi tipo di espropri, cose del genere. Non capisco perché, conoscendo ad esempio il bacino avenale, non è altro che visivamente un grande spiazzo verde, diciamo un campo, mi passi il termine, dove appunto le acque dovrebbero defluire. Quindi qual è il problema in sé per realizzare un grande fossato? Bisogna chiederlo. Adesso nel caso dell'avenale siamo partiti e abbiamo fatto tutte le procedure, il bando, l'appalto, poi ci si è messo il codice appalti che a metà è stato modificato, vi ricordate, no? Prima potevi fare l'appalto integrato. Cosa vuol dire? Che tu fai un'unica gara per fare il progetto e la realizzazione dell'opera. Poi è arrivato il codice appalti nuovo, ha detto no, non si può più fare l'appalto integrato. Allora ferma tutto, allora fai una gara per fare il progetto, poi fai un'altra gara per assegnare l'opera, poi hanno cambiato di no, su alcune opere si può fare l'appalto integrato. Cioè voi capite che è impossibile lavorare in questi termini, soprattutto quando si parla di opere per la sicurezza. Vorrei ricordarvi che quando abbiamo iniziato a fare i pozzi a Carmignano di Brenta per portare l'acqua pulita ai cittadini che hanno l'acqua inquinata da PFAS, ci siamo beccati una riga di denunce perché abbiamo tagliato 12 alberi. Cioè, questa è la realtà dei fatti. Grazie Assessore. Se non ci sono altre domande, chiudiamo qua. Grazie, a domani. Professoressa Cappellani. Questa era la conferenza stampa del Presidente della Regione Luca Zaia. Abbiamo visto anche l'assessore Giampaolo Bottacin che ha parlato della situazione del maltempo. L'assessore Emanuela Lanzarina ha fatto il punto sulla sanità, quindi i dati insomma li abbiamo visti, si va sempre verso un miglioramento dal punto di vista ovviamente epidemiologico, ma come tutti ribadiscono, come ha ribadito anche Luca Zaia, non ne siamo fuori, l'emergenza non è finita, quindi bisognerà stare ancora molto attenti. Noi vi ricordiamo la nostra programmazione, questo pomeriggio il tempo libero, le messe, poi torniamo con la nostra informazione con tutti i servizi su quello che il maltempo ha fatto nella Pedemontana da Marostica fino
a Castelfranco, giù in provincia di Padova, a Vicenza, molte notizie anche per capire cosa succederà nei prossimi giorni, sempre con l'emergenza legata al maltempo. Noi vi ricordiamo invece che sabato, giorno di Sant'Antonio, saremo in diretta per tutto il giorno, dalla mattina fino alla sera, dall'apertura delle porte della Basilica del Santo fino alla chiusura delle porte della Basilica del Santo, per raccontarvi la giornata di festa in questo periodo di emergenza nel quale i pellegrini non potranno raggiungere in massa la chiesa come succedeva ogni anno. Quindi segnatevi la data, sabato, giorno di Sant'Antonio, Rete Veneta, un'edizione straordinaria che dura tutta la giornata per raccontarvi la festa del santo più amato. Ora noi facciamo una breve pausa, state con noi, torniamo dopo la pubblicità.